Buio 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 Permettere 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 Fota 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 Piacere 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 Universo Dieta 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 Prendere Prendere in prestito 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 Carne. Marrone. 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 Buio. Buio. Permettere. Permettere. Foca. Foca. Piacere. Piacere. Sacro. SACRO. UNIVERSO. UNIVERSO. DIETA. DIETA. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Carne. Carne. Marrone. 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 Mano. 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 Linea. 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 Maglione. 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 Unicorno. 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 Melanzana. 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 Vuoto. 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 grammo. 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 Gioielleria. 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 Revisione. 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 Coccinella. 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 Mano. Mano. Linea. Linea Maglione Maglione Unicorno Unicorno Melanzana Melanzana Vuoto Vuoto Grammo Grammo Gioielleria Gioielleria Revisione Coccinella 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 Struzzo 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 Salegname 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 Libra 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 Autore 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 Tricorni Razzo Crosse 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 Bordo Piccolo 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 Gravità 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 Pupazzo di neve Pupazzo di neve Struzzo Struzzo Falegname Falegname Libra Libra Autore Autore Razzo Razzo Crosta Crosta Bordo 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 Piccolo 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 Gravità Gravità Postino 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 Madre Madre Disagio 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 Inventare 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 Guancia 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 Microscopio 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 corto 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 ruscello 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 ufficio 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 negozio di verdure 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 postino postino madre madre disagio disagio inventare inventare guancia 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 microscopio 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 corto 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 ruscello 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 ufficio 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 negozio di verdure negozio di verdure ammiraglio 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 libertà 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 colpire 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 deluso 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 timido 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 bicchieri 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 base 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 navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale soffitto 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 dente di leone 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 ammiraglio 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 libertà libertà colpire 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 Fred fueran e mere culpire Bicchieri Base Base Navicella spaziale Navicella spaziale Soffitto Soffitto Dente di leone Dente di leone Uniforme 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 Matita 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 Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Macchina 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 Nube Nube Alimentazione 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 Gomito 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 Arresto Arresto Forme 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 Falco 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 Uniforme Uniforme Matita Matita Pistola giocattolo Pistola giocattolo Macchina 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 Nube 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 Alimentazione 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 Gomito Gomito Arresto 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 Forme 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 Falco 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 Cancello Filma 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 Veloce Veloce Grotta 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 Piccione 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 Goli Fragola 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 Panettiere Panettiere Gelosia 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 Simboleggiare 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 Pennello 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 Cancello Cancello Film Film Veloce Grotta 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 Piccione Piccione Fragola Fragola Panettiere Panettiere Gelosia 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 Simboleggiare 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 Pennello Pennello Necessario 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 RISOLVERE NOVEMBRE POSTO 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 MODESTIA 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 BANCA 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 FUTURO FUTURO CETRIOLO CAZZO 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 posto modestia banca futuro futuro cetriolo cetriolo cazzo cazzo arma arma utile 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 sopravvivenza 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 sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle Spese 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 Formaggio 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 Alieno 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 Pieno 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 Profumo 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 Chimia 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 Arba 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 Utile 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 Sopra Sopravvivenza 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 Sedia e rotelle Sedia e rotelle Sedia e rotelle Sopravvivenza E rotelle Sopravvivenza scimmia arba notte notte stazione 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 forchetta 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 puzzle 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 vela vela neutro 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 sciarpa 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 debole debole larghezza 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 settimana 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 notte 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 stazione stazione funne forchetta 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 Puzzle Puzzle Vela Vela Neutro Neutro Sciarpa Sciarpa Debole Debole Larghezza Larghezza Settimana Settimana Libro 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 Televisione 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 Importante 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 Eta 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 Kubo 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 Zucca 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 Nebbioso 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 Pompiere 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 Formica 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 Libro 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 Fotografo Fotografo Televisione Televisione Importante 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 Età Età Cubo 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 Mob V законч Cubo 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 Pompiere Formica Formica Casa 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 Pregare Dentista Dentista Intelligenza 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 Cultura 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 Soddisfatto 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 Cura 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 Caricatura Caricatura Mezzo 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 Nettuno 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 Dentista Intelligenza Cultura Soddisfatto Cura Caricatura Caricatura Mezzo Mezzo Nettuno Nettuno Autunno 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 Mantide Religiosa Mantide Religiosa Mantide Religiosa Inserisci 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 Divano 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 Fiume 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 Monumento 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 Camicetta Cameriera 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 Schiocco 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 Fidanzamento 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 Autunno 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 Mantide Religiosa Mantide Religiosa Inserisci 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 Divano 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 Fiume Fiume Fidanzamento Monumento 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 Camicetta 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 Cameriera Cameriera Schiocco Schiocco Fidanzamento Fidanzamento Pratica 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 Ostrica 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 Medusa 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 Piramide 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 Grattacielo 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 da studioso ballerino ballerino poco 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 esperienza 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 pratica pratica ostrica ostrica medusa piramide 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 grattacielo grattacielo da da studioso studioso ballerino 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 poco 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 esperienza esperienza rilassare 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 tamburello Tamburello Correre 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 Pesca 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 Dolorante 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 Poesia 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 Un pezzo Un pezzo Un pezzo di torta Un pezzo di torta Topo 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 Centesimo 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 Fumo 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 Rilassare Rilassare Tamburello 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 Correre Correre Pesime Pesca Pesce Pesca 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 Un pezzo di torta. Topo. Topo. Centesimo. Centesimo. Fumo. Fumo. Ipocrisia. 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 Anormale. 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 Indietro. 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 Cuore. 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 Contentissimo. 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 Conduttore. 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 ascolta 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 astuccio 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 ordine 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 documento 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 ipocrisia ipocrisia anormale anormale indietro indietro cuore cuore contentissimo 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 conduttore conduttore ascolta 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 astuccio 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 ordine ordine documento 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 Nozze Limitare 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 Cugino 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Scientifico Millimetro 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 Frustrazione Frustrazione Speziato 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 Giudice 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 Nozze Nozze Limitare Limitare Cugino Cugino Negozio Negozio di fiori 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 frustrazione speziato giudice nero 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 compositore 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 contento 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 profitto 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 sbucciare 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 isola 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 avidità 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 abitudine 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 nascondere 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 influenzare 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 nero nero Compositore Compositore Contento Contento Profitto Profitto Sbucciare Sbucciare Isola Isola Avidità Avidità Abitudine Abitudine Nascondere Nascondere Influenzare Influenzare Congelamento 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 Ruga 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 Intelligente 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 Mensola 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 Nucleare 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 Pallon Palloncino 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 Dispessore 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 Tirare Tirare Droghiere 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 Congelamento Ruga Ruga Intelligente Mensola Nucleare Nucleare Ufficio postale Ufficio postale Palloncino Palloncino Dispessore Dispessore Tirare Tirare Droghiere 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 Anima Hanima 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 Tenere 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 Storia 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 Occhio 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 Orsacchiotto Occhio Orsacchiotto di pelusce Orsacchiotto di pelusce Orsacchiotto di pelusce Una tazza di caffè. Spiagge. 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 Magro. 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 Abbraccio. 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 Anima. Anima. Tenere. Tenere. Pesante. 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 Storia. Storia. Occhio. Occhio. Orsacchiotto di peluche. Orsacchiotto di peluche. Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Spiagge. Spiagge. Magro. Magro. Abbraccio. Abbraccio. Regola. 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 Penne. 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 Tigre. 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 Violento. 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 A occhi su ghiaccio. A occhi su ghiaccio. A occhi su ghiaccio. A occhi su ghiaccio. Rifiuto. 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 Condividere. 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 Maschio. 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 Motociclo. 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 Legale Regola Pelle Tigre Tigre Violento Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Refiuto Refiuto Condividere Condividere Maschio Maschio Motociclo Motociclo Legale Legale Anguria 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 Prosperità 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica farfalla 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 ricevere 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 bisogno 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 desiderio animale domestico animale domestico animale domestico animale domestico argomento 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 anguria anguria prosperità prosperità condanna frase condanna frase formazione scolastica formazione scolastica farfalla farfalla ricevere ricevere bisogno bisogno desiderio desiderio animale domestico animale domestico argomento argomento dolore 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 in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità contrasto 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 righello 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 lampada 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 anacronismo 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 metropolitana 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 trappola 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 noioso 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 galeria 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 dolore dolore in profondità in profondità contrasto contrasto righello righello lampada lampada anacronismo metropolitana metropolitana trappola trappola noioso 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 galeria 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 mille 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 auto dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede noioso curiosità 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 Governo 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 Alto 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 Tempestoso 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 Diapositiva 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 Animali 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 Principale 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 Mille Mille Auto Auto Dito del piede Dito del piede Curiosità Curiosità Governo Governo Alto Alto Tempestoso Tempestoso Diapositiva Diapositiva Animali Animali Principale Principale Te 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 Selezionare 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 Controllo Stadio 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 Sinistra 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 Fatica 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 Dolce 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 Sociale Sociale Sommario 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 Picchio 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 Tè Tè Selezionare Selezionare Controllo Controllo Stadio Stadio Mere Sommario Fargo Nero Sinistro Sinistra Fatica Fatica Dolce Dolce Sociale Sociale Summario Picchio Picchio Autopompa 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 Urano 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 Avere Funilia Naso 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 Pollo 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 Maiale Animali Marini Animali Marini Animali Marini Animali Marini Cibo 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 Impa Impaure Impaure Autopompa Autopompa Urano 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 Avere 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 Funilia Funilia Naso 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 Pollo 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 Maiale Maiale Animali Animali Marini Animali Marini Cibo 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 Impaurito Impaurito Cavolo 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 Perficionare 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 mezzanotte cuculo cuculo grassiare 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 patata patata giocattoli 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 colpa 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 pazzo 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 problema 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 cavolo cavolo perfezionare perfezionare mezzonotte mezzonotte cuculo cuculo grassiare graffiare patata patata giocattoli giocattoli colpa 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 pazzo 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 problema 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 gestire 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 guarire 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 barca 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 Semplice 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 Inferno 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 Tostapane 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 Tensione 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 Fallire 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 Prendere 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 Gallina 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 Gestire Gestire Guarire Guarire Barca Barca Semplice Semplice Inferno Inferno Tosta pane Tosta pane Tensione Tensione Fallire Fallire Prendere Prendere Gallina Gallina Un sacco di patatine Un sacco di patatine Marina militare Marina militare Marina militare Marina militare Vecente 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 Vantaggio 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 Strato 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 Samicerchio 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 Prosa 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 Massimo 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 Cavalletta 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 Tacco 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Marina militare Marina militare Marina militare Decente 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 Ministro T simulate Leggima Tacco cavalletta tacco serpente serpente quattro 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 stagione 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 tacchino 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 vecchio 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 temperatura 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 stella del nord stella del nord stella del nord stella del nord laboratorio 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 annuncia annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario pubblicitario oncia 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 i quattro quattro Stagione Stagione Tacchino Tacchino Vecchio Vecchio Temperatura Temperatura Stella del Nord Stella del Nord Laboratorio Laboratorio Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Oncia Oncia Forbici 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 Cittadina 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 Cosi Cosi Scemo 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 Guanto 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 Dimettersi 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 Taquino Nevoso Pecora Pecora Fusione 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 Forbici Cittadina Cittadina Cose Cose Scemo Scemo Guanto Guanto Dimettersi Dimettersi Tacquino Tacquino Nevoso Nevoso Pecora Pecora Fusione Fusione Immaginazione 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 Aspettarsi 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 Vincere. Bianca. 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 Cranio. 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 Anguilla. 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 Motoscafo. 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 Violino. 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 Passaggio. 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 Stretto. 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 Immaginazione. Immaginazione. Aspettarsi. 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 Vincere. Vincere. Bianca. Bianca. Cranio. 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 Violino Passaggio Passaggio Stretto Stretto Campagna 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 Esistenza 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 Lombrico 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 Calendario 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 Acuto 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 Fronte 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 Ancora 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 Tracciare Tracciare Fondo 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 Cane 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 Lombrico Lombrico Calendario Calendario Acuto Acuto Fronte Fronte Ancora Ancora Tracciare Tracciare Fondo Fondo Cane Cane Vivo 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 Patriotismo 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 Autismo Sedersi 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 Sorella Diminuire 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 Ape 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 Decennio Diminkarang Diminuire Dimin centrifugan Negozio Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Caldo Ventoso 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 Vivo Vivo Patriottismo Patriottismo Sedersi Sedersi Sorella Sorella Diminuire Diminuire Ape Ape Decennio Decennio Negozio di Caramelle Negozio di Caramelle Negozio di Caramelle Caldo Caldo Ventoso Ventoso Vaso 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 Pulsante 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 Mito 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 Argento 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 Riga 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 Assedio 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 Giove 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 Autobus Saturno Saturno Sospetto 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 Vaso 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 Pulsante Pulsante Mito Mite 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 argento riga riga assedio assedio giove giove autobus saturno sospetto sospetto sopra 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 foto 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 nutrizione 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 pomeriggio comeriggio un affitt di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Soggiorno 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 Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Xilofono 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 Cilindro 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 Sopra Sopra Foto Foto Baia Baia Nutrizione Nutrizione Pomeriggio Pomeriggio Una fitta di pane Una fitta di pane Soggiorno Soggiorno Una lattina di birra Una lattina di birra Xilofono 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 Cilindro Cilindro Solido Solino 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 Tempo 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 Negocio di vestiti Negocio di vestiti Negocio di vestiti Negocio di vestiti Scuotere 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 Mettere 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 Nave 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 Individuale Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pumulto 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 Profondità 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 Solido Solido Tempo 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Mettere Nave Nave Individuale Individuale Pistola d'acqua Pistola d'acqua Tumulto Tumulto Profondità Profondità Esca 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 Indovina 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 Ristorante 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 Esploratore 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 Piatto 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 Cento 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 Sforzo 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 Male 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 andare in barca erba erba esca indovina ristorante esploratore piatto piatto 100 100 sforzo male male andare in barca andare in barca erba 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 scrivi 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 nozione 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 caramella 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 fazzoletto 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 elettricità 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 Acqua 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 Immagine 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Tappeto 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 Scrivi Scrivi Lumaca Lumaca Nozione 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 Caramella Caramella Fazzoletto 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 Elettricità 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 Acqua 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 Immagine Immagine Speed Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Tappeto Tappeto Avvocato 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 Sedia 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 Trasmissione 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 Scegliere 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 2 2 2 2 2 Stimolo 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 Al giorno Al giorno D'oggi Al giorno D'oggi Al giorno D'oggi Venere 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 Laboratorio linguistico Luglio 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 Avvocato Avvocato Sedia Trasmissione Trasmissione Scegliere Scegliere Due Due Stimolo Stimolo Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Venere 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Luglio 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 Sole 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 Vigore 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 POMPA POMPA Insegnante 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 POMPA Psicologia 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 Cervello Capitale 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 Calamità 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 Turno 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 Tovagliolo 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 Sole Sole Vigore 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 Pompa Pompa Insegnante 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 Psicologia Psicologia Cervello Cervello Capitale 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 Calamità Calamità Turno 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 Tovagliolo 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 Gennaio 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 Agosto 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 Figlia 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 Figlie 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 Concentrarsi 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 gattino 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 incontrare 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 mescolare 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 9 9 9 9 10 12 13 14 15 15 15 15 15 15 15 15 16 17 16 16 17 17 18 18 18 20 20 18 18 18 18 19 20 21 22 20 21 22 23 24 27 27 28 21 21 21 22 23 24 24 26 27 28 29 29 29 29 30 31 32 33 34 34 34 35 35 36 35 35 35 36 35 36 36 36 37 38 40 41 31 36 36 37 38 39 39 40 40 40 Astronauta Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag Segretario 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 Sapone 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 Cento milioni Cento milioni Cento milioni Cento milioni Cento milioni Gentile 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 Allunno Allunno Meccanismo Meccanismo Congratularsi con Congratularsi con Castello Castello Astronauta Astronauta Linea Zigzag Linea Zigzag Segretario Segretario Sapone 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 Centomilioni Centomilioni Gentile Gentile Ostilità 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Sotto Cantare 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 Sottomarino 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 Bocca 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 Superare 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 Marzo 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 Lucertola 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 Tronda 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 Medicina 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 Ostilità Ostilità Il quarto Il quarto Canto Cantare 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 Sottomarino Sottomarino Bocca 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 Superare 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 Marzo Marzo Lucertino Lucertola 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 Tronda Tronda Medicina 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 Consiglio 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 dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Settembre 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 effetto luna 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 pietra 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 compromesso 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 palcoscenico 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 rosa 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 Prevalere Un osicista Consiglio dei Ministri Settembre Effetto Luna Luna Pietra Pietra Compromesso Compromesso Palcoscenico Palcoscenico Rosa Rosa Prevalere Prevalere Musicista Musicista Camice da notte Camice da notte Onore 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 Duccia Duccia Aiuto Aiuto Saggezza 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 Negozio di animali Cuscino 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 Libellula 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 Atteggiamento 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 Sfera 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 Camice da notte Camice da notte Onore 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 Doccia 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 Aiuto Aiuto Saggezza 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Cuscino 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 Libellula Libellula Cuscino Libellula Atteggiamento Atteggiamento Sfera Sfera Favore Favore Trattato Trattato Burro Burro Articolo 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 10 10 10 10 Totale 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 Telefono Stagno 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 Boxe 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 Vedere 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 Trattato Trattato Burro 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 Articolo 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 telefono stagno stagno boxe boxe vedere vedere o rompere o rompere o rompere o rompere ottobre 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 mais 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 attrice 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 farmacista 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 cestino orecchini orecchini annuale annuale fruttivendolo fruttivendolo ombrello ombrello rompere ottobre mais attrice farmacista farmacista cestino cestino orecchini orecchini annuale annuale fruttivendolo fruttivendolo ombrello ombrello superstizione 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 allungare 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 accedere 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 scambio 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 nastro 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 candidato uno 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 lotto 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 frittata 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 elementare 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 superstizione Superstizione Allungare Allungare Accedere Accedere Scambio Scambio Nastro Candidato 1 Lotto Frittata Frittata Elementare Elementare Percento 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 Grigio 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 Qualità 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 Lavella Lavello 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 Giorno Rimanere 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 Resistenza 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 Predire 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 Sera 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 Veleno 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 Percento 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 Grigio Grigio Qualità Qualità Lavello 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 Giorno Giorno Rimanere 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 Resistenza Resistenza Predire Predire Sera Sera Veleno Veleno Dipendenza Biologo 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 Capace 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 Specie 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 Viso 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 Pera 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 Spalla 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 Vista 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 Dicembre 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 Biologo. Capace. Capace. Specie. Specie. Viso. Viso. Pera. Pera. Spalla. Spalla. Vista. Vista. Zio. Zio. Dicembre. Dicembre. Documentario. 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 Coperta. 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 Nacchere. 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 Cortesia. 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 A voce alta. L'agro. L'agro. Pentirsi. Pentirsi. Costruire. Attenzione. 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 Documentario. Documentario. Coperta. Coperta. Nacchere. Nacchere. Cortesia. Cortesia. Manzo. Manzo. A voce alta. A voce alta. Lago. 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 Pentirsi. Pentirsi. Costruire. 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 Attenzione. Attenzione. Nacchere. Scarpe. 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 vivace singolo e limone flusso flusso collana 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 verdure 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 cipolla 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 gelato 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 rabbia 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 scarpe scarpe vivace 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 singolo singolo e limone e limone e limone flusso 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 Cepolla. Gelato. Gelato. Rabbia. Rabbia. Bicchiere. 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 Privilegio. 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 Ospedale. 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 Bagno. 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 Spirale. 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 Bagnato. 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 Cassetto. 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 Adulto. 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 Culturale. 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 Pintagno. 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 Bicchiere. Bicchiere. Privilegio. Privilegio. Ospedale. Ospedale. Bagno. Bagno. Spirale. Spirale. Bagnato. Bagnato. Cassetto. Pintagno. Cassetto. Adulto. Adulto. Culturale. Culturale. Pintagno. Pintagno. Via Lattea. Via Lattea. Via Lattea. Sfondo. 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 Mare. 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 Pijama. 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 Entrata. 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 Evitare. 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 Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Camicia. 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 Segreto. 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 Solitario. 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 Via Lattea. Via Lattea. Sfondo. Sfondo. Mare. Mare. Pijama. Pijama. Entrata. Entrata. Evitare. Evitare. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Camicia. Camicia. Segreto. Segreto. Solitario. Solitario. Economia. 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 Pensare. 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 Pollice Imporre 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 Grande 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 Fortuna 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 Generosità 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 Viaggio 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 Vacanza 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 rinoceronte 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 economia pensare pensare pollice pollice imporre imporre grande grande fortuna fortuna generosità generosità viaggio viaggio vacanza vacanza rinoceronte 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 guai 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 frutta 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 distruggere distruggere cucchiaio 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 ravanello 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 cappotto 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 Energia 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 Sentire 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 Globo Globo Guaio Guaio Frutta Frutta Distruggere Distruggere Cucchiaio Cucchiaio Ravanello Ravanello Arancia Arancia Cappotto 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 Energia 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 Sentire Sentire A buon mercato A buon mercato A buon mercato Parete Civiltà Cappello Avvisare Avvisare Conoscenza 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 Lusso Lusso 8 Guadagnare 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 Eseguire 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 A buon mercato A buon mercato Parete Parete Civiltà Civiltà Cappello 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 Lusso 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 8 Importare. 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 Esagono. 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 Primavera. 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 Tazza. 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 Patti Nando. Patti Nando. Patti Nando. Patti Nando. biografia attore scala dritto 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 lupo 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 importare importare esagono esagono primavera tazza tazza patinando patinando biografia biografia attore attore scala scala dritto dritto lupo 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 vestito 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 Giovane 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 Università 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 Spirito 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 Incubo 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 Ora Ora Creatura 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 Iniziale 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 Montagna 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 Leggenda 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 Vestito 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 Università Spirito Incubo Ora Creatura Iniziale Montagna Leggenda Bruciare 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 Carta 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 Stanco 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 Un milione Nuoto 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 Destino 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 Accadere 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 Afferrare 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 Pinguino Bruciare Carta Stanco Un milione Un milione Nuoto Nuoto Destino Destino Accadere Accadere Follia Follia Afferrare Afferrare Pinguino Pinguino Ostacolo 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 Coscienza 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 Romanzo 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 Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Preparare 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 Ciliegia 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 Toccare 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 Toccare. Panico. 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 Letteratura. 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 Viola. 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 Ostacolo. Ostacolo. Coscienza. Coscienza. Romanzo. Romanzo. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Preparare. Preparare. Ciliegia. Ciliegia. Toccare. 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 Panico. Panico. Letteratura. Letteratura. Viola. Viola. Disegnatore di fumetti. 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 Vicino di casa Inverno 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 Difetto Trucco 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 Comando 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 Ingoiare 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 Scalata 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 Bronzo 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Vicino di casa Vicino di casa Inverno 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 Difetto Difetto Trambo Outro Scalata Bronzo Saltare la corda Saltare la corda Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Significare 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 Odore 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 Porta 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 Cerbo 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 Seme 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 Maise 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 Mese Comprensione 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 Organo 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 Spazio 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Significare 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 Odore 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 Porta Porta Cervo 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 Seme Seme Mese Mese Comprensione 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 Organo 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 Spazio Spazio Completare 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 Occidentale Occidente Occidentale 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 Musicale Musicale stile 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 caffè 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 metà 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 corpo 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 pavone pavone tartaruga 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 superficiale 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 completare occidentale musicale musicale stile caffè caffè metà metà corpo corpo pavone pavone tartaruga tartaruga superficiale superficiale introdurre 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 riverenza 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 Proprio. Sangue. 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 Natura. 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 Fretta. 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 Città Natale. Città Natale. Città Natale. Città Natale. Castagna. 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 Ricorda. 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 Contello. Coltello. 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 Introdurre. Introdurre. Riverenza. Riverenza. Proprio. Proprio. Sangue. Sangue. Natura. Natura. Fretta. Fretta. Città Natale. Città Natale. Città Natale. Castagna. Castagna. Ricorda. Ricorda. Coltello. Coltello. Velocità. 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 Cerchio. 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 Avventura. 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 Risoluto. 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 Ruolo. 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 Linea curva. Linea curva. Linea curva. Linea curva. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. professore. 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 Barca a vela. Barca a vela. Barca a vela. Barca a vela. Genitori. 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 Genitori Velocità Velocità Cerchio Cerchio Avventura Avventura Risoluto Ruolo Linea curva Far cadere Far cadere Professore Professore Barca a vela Barca a vela Genitori Genitori Vocazione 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 Lavastoviglie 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 Materiale scolastico Affetto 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 Normale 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 Preda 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 Paura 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 Carte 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 Pianta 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 3 Vocazione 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 Lavastoviglie Lavastoviglie Materiale Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Affetto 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 Normale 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 Preda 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 Paura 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 Carte Carte Pianta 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 3 Gonna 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 Torta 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 Odio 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 Durante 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 Proteggere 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 Esplorare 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 Capo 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 Armonia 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 collo posteggio gonna gonna torta odio durante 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 proteggere proteggere esplorare esplorare capo armonia armonia collo collo posteggio posteggio una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato rana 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare le scale le scale le scale le scale tradizione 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore cucinare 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 tema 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 infastidire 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 portafoglio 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 una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato rana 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 gomma per cancellare gomma per cancellare le scale le scale del �� con le scale TEMA Infastidire Portafoglio Portafoglio Attuale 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 Ho sorpreso Ho sorpreso Ho sorpreso Giallo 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 Caos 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 Ippopotamo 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 Violenista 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 Sotto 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 Altezza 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 Bomba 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Attuale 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 Sorpreso Sorpreso Giallo Giallo Caos Caos Ippopotamo Ippopotamo Violenista Ipp Acti Violenista Ipp statistically Isoli Ipposti Ipposti Smoke Bomba Bomba Tempo meteorologico Tempo meteorologico Costoso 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 Strumento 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 Credenza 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 Recinto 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 Costola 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 Capi di abbigliamento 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 Bollitore Fembre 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 Lavaggio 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 Sete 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 Costoso Costoso Strumento Strumento Credenza Credenza Recinto Costola Costola Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Usualmente Booz Bollitore Infantomi Bollitore Febbre Febbre lavaggio lavaggio sete sete eterno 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 arte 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 aereo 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 ovale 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 scienziato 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 aereo camminare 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 Andareo Infugio Rifugio Le quantità Sognare Eterno Arte Aereo Ovale Ovale Scienziato Chiodo Chiodo Camminare Camminare Rifugio Rifugio Le quantità Le quantità Sognare Sognare Vicino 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 Memoria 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 Conquista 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 Schema Schema Stella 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 Tulipano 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 municipio drago commedia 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 elemosinare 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 vicino vicino memoria memoria conquista conquista schema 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 stella stella tulipano tulipano municipio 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 commedia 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 elemosinare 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 lingua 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 professione diavolo diavolo sebraio febbraio condurre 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 movimento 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 costruzione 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 sospiro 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 risiedere risiedere proprietà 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 lingua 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 professione professione diavolo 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 febbraio febbraio condurre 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 sospiro sospiro risiedere risiedere omestà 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 biglietto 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 birra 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 polmone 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 salute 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 Salute. Flip. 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 Recomandare. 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 Perseveranza. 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 Membro. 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 Calzini. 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 Onestà. Onestà. Biglietto. Biglietto. Birra. Birra. Polmone. Polmone. Salute. Salute. Flip. Flip. Comunità. Caprite formulare. una ordine. Scopoli. T founder, perché non sto so, voglio dire che non ho raggiunto. destro va con la vita. Sideita con il sul peccato è altra classe. Prosecutoria che insegna le bottea le città, o comune l'ervo nei dei suoi padori, lembrare la tante della τлуcup. receive crema cameo per vendita. Calzini Fresco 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 Kilogrammo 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 Trasporto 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 Scuola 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 Camino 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 Porto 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 Carta Geografica Carta Geografica Carta Carta Geografica Sbagliato Borsa del libro Borsa del libro Occupazioni Fresco Kilogrammo Trasporto Scuola Scuola Camino Camino Porto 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 Carta geografica Carta geografica Sbagliato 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 Borsa del libro Borsa del libro Occupazioni Occupazioni Raccolto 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 Scuola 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 Costellazione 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 Bollire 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 Giuria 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Asino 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 Moltitudine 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 Raccolto Raccolto Insalata Insalata Sciare Sciare Costellazione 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 Bollire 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 essere d'accordo asino asino moltitudine contare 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 forno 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 bambola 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 umidità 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 influenza dentifricio occupato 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 interesse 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 lode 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 l'uomo lode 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 occupato occupato interesse interesse lode lode resa scheletro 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 pizzico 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 amaro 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 contatto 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 parlare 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 un terzo un terzo un terzo un terzo un terzo morbido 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 campo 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 fabbrica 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 eroe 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 scheletro scheletro pizzico pizzico amaro amaro contatto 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 parlare parlare un terzo un terzo un terzo morbido morbido campo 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 fabbrica fabbrica eroe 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 sei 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 nido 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 compasso a distanza a distanza a distanza a distanza architetto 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 Disastro Lungo Lungo Pace Pace Poliziotto Poliziotto 6 Nido Compasso A distanza Architetto Disastro Disastro Lungo Lungo Pace Pace Stella Marina Stella Poliziotto Poliziotto Coranjo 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 Canguro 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 Fantasia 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 Scuolabus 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 Bus Scuolabus passero mercurio mercurio conto conto arrabbiato arrabbiato proporre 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 ansioso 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 coraggio canguro canguro fantasia fantasia scuolabus scuolabus passero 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 mercurio mercurio conto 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 proporre ansioso ruvido macelleria paese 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 essere buono per essere buono per essere buono per essere buono per ricco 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 secolo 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 moneta moneta bussola bussola pantaloni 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 missione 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 ruvido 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 macelleria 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 paese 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 essere buono per per essere buono per essere buono per bussola bussola ruvido ruvido e ruvido ruvido negozio scogliera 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 vanità vanità una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi una scatola di una scatola di fiammiferi piovoso Piovoso. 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 Gioia. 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 Critica. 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 Calze autoreggenti. Calze autoreggenti. Calze autoreggenti. Calze autoreggenti Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Litro Litro Scogliera Scogliera Bastancini Vannità Una scatola di fiammiferi Piovoso Piovoso Gioia Gioia Critica Critica Calze autoreggenti Calze autoreggenti Fuoco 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 Helicottero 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 Nuovo Foglio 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 Disco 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 Trascorrere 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 Danno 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 Tenda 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 Interruttore Della Luce Interruttore Della Luce Interruttore Della Luce Interruttore Della Luce Discutere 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 Fuoco Fuoco Elicottero Elicottero Nuovo Nuovo Foglio Foglio Disco Disco Trascorrere Trascorrere Danno Danno Tenda Tenda Interruttore della luce Interruttore della luce Discutere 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 Chiuso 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 Frutteto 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 Onesto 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 È Religioso È Religioso È Religioso Di Di Sicuro Di Sicuro Di Sicuro Di Sicuro Enorme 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 Uovo Corbo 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 Calcolatrice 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 Chiuso Chiuso Frutteto Frutteto Onesto Onesto In ritardo In ritardo Religioso È religioso Di sicuro Di sicuro Enorme Enorme Uovo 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 Corbo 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 Calcolatrice Calcolatrice Latte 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 Gioielliere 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 Bellissimo. Mobilia. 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 Semaforo. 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 Cortile. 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 Volere. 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 Kentante. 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 Ambulanza. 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 Mercoledì. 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 Latte. Latte. Gioielliere. Gioielliere. Bellissimo. Bellissimo. Mobilia. Mobilia. Semaforo. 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 Cortile. Cortile. Volere. Volere. Cantante. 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 Ambulanza. Ambulanza. Mercoledì. Mercoledì. Piano. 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 Piano Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Gamma Gamma Gamma. Gamma. Salvare. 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 Evoluzione. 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 Centimetro. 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 Domenica. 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 Persona. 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 Furioso. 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 Gioiello. Gioiello. Piano. Piano. Laboratorio di scienze. Laboratorio di scienze. Gamma. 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 Salvare. Salvare. Evoluzione. Evoluzione. Centimetro. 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 Domenica. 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 Persona. Persona. Furioso. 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 Treno. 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 Versaglio. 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Mente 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 Crescita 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 Solo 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 Circostanza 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 Leopardo Leopardo Scienza Numeri Numeri Treno Treno Bersaglio Stanza utile Stanza utile Mente Mente Crescita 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 Scienza Numeri Numeri Regno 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 Uccelli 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 Pericoloso Boschi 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 Guardi Prejudizioni Prejudizioni S 신기 Prejudizioni Regno Tavolo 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 Conno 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 Minuscolo Regno Regno Uccelli Pericoloso Pericoloso Boschi Boschi Peppagallo Peppagallo Pregiudizio Pregiudizio Nonni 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 Tavolo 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 Conno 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 Minuscolo Minuscolo Incidente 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 Algo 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 Matrimon Matrimonio Silenzioso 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 Cielo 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 Triste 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 Barbiere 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 Orgoglioso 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 Incidente Incidente Algomarina Algomarina Matrimonio Matrimonio Silenzioso Silenzioso Riuscito Cielo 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 Origine Origine Triste Triste Barbiere Barbiere Orgoglioso Orgoglioso Barriera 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 Benedire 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 Biblioteca Biblioteca Finestra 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 Pesare Tauro Tauro Conflitto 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 Punto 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 Monatomia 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 Retta. Barriera. Barriera. Benedire. Benedire. Biblioteca. Biblioteca. Finestra. Finestra. Pesare. Pesare. Toro. Toro. Conflitto. Conflitto. Punto. Punto. Monotomia. Monotomia. Retta. Retta. Infanzia. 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 Convenienza. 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 Omaggio. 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 Maleducato. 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 Grande magazzino. Grande magazzino. Grande magazzino. Grande magazzino. Dati. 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 Casco. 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 Ponte. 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 Spingere. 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 Plastica. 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 Infanzia. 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 Convenienza. Convenienza. Omaggio. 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 Maleducato. Maleducato. Grande magazzino. Grande magazzino. Dati. Dati. Casco. Casco. Ponte. Ponte. Spingere. Spingere. Plastica. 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 Buco. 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 Capra. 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 Cartolina. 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 Assistere. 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 Diamante. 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 svegliare attività attività sud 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 orecchio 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 per conto per conto buco capra capra cartolina cartolina assistere assistere diamante diamante svegliare svegliare attività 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 sud sud orecchio orecchie orecchie orecchio orecchie orecchie Prezioso Continua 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Mummia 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 Parco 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 5 5 5 5 Parimento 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 Pagimento Contanti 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 Borsetta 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 Orso Orso Prezioso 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 Continua Continua Cabina telefonica Cabina telefonica Cummia Mummia Mummia Parco Parco 5 5 Pavimento Pavimento Contanti Borsetta Borsetta Orso Orso Curva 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 Sporco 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 Orologio Orologio Cucu Orologio Cucu Orologio Cucu Sala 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 Aumentare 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 Lunghe Lunghezza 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 Lute Luce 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 Camion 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 Pal gap Luce Orologio Luce Caccio Sala Orologio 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 Cucu Orologio Sala sabato lunghezza luce conchiglia camion tendenza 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 abolire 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 incontro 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 tosse nonna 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 quasi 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 nonna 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 serratura unanime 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 e presente tendenza tendenza abolire abolire incontro incontro tosse nonna quasi nonno serratura serratura unanime unanime presente presente aragosta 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 camera da letto camera da letto esempio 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 coscia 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 gravitazione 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 Fisarmonica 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 Diverso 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 Sopracciglio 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 Intelletto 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 Aragosta Aragosta Chitarra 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 Camera da letto Camera da letto Esempio Coscia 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 Gravitazione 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 Fisarmonica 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 Diverso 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 Sopracciglio Sopracciglio Intelletto Intelletto Volpe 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 Succo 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 Convenzione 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 Fungo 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 Narciso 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 Miglio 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 congelare Congelare Pianista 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 Pionoforte Possibile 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 Volpe Volpe Succo Convenzione Convenzione Fungo Narciso Narciso Miglio Miglio Congelare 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 Pianista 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 metodo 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 metro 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 pericolo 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 gloria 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 media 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 scaltro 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 in generale in generale in generale in generale in generale in generale Sala Trasportare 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 Diario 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 Metodo Metodo Metro Metro Pericolo Pericolo Gloria Gloria Media Media Scaltro Scaltro In generale In generale Sala Sala Trasportare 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 Diario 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 Manuale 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi eccellente orrore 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 diserto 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 leone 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 oceano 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 bellezza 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 smettere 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 liscio liscio manuale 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 due terzi due terzi eccellente eccellente orrore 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 diserto Deserto Leone Leone Oceano Oceano Bellezza Bellezza Smettere Liscio Comune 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 Attivo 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 Fantasma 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Autorizzazione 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 Elettronica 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 Io Tom Anva Orma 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 Comune Comune Attivo Attivo Squillare Squillare Fantasma Fantasma La minestra La minestra Autorizzazione Autorizzazione Abilità Abilità Elettronico Elettronico Eredità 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 Orma Orma Passione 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 Bottiglia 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 Piazza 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 Sarto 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 Hanliathra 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 Aula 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 Punto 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 Porro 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 Sale Bottiglia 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 Piazza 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 Sarto Sarto Hanliathra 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 Aula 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 Punto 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 Piazza Porro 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 Sale Sale Volare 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 Po Inquinare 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 herramienta INQUINARE Polo Polo Guidare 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 Ritmo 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 Stupido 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Rivoluzione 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 chilometro chilometro inquinare inquinare mistero mistero polo polo guidare guidare ritmo ritmo stupido stupido cartone animato cartone animato vasche da bagno vasche da bagno rivoluzione rivoluzione azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola germe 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 commento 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 senti ve lento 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 Sleep. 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 Suolo. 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 Mattina. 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 Importa. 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 Bestia. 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 Difficoltà. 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 Azienda agricola. Azienda agricola. germe germe commento commento lento lento sleep sleep suolo suolo mattina mattina importa importa bestia bestia difficoltà difficoltà arrendere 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 carità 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 squalo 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 monopoli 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 mio oro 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 passo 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 jcie numero unesimo punto Раз forte mostrare mostrare cintura cintura arrendere carità carità squalo squalo monopolio oro oro passo passo ventunesimo ventunesimo forte forte mostrare mostrare cintura cintura penna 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 facilmente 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 abbandonare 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 Economico Il petto Il petto Uva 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 Speciale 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 Francobollo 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 Penna Penna Facilmente Facilmente Abbandonare Abbandonare Progetto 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 Economico Economico Il petto Il petto Il petto Uva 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 Speciale Speciale Miracolo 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 Francobollo Francobollo Ping Kong Ping pong Ping pong Ping pong Ping pong Ping pong Assonnato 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 Assomiglia a Martedì Martedì Carota Carota Candela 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Impulso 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 Agriturismo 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 Trascurare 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 Ping pong Ping pong Assonnato Assonnato A Assomiglia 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 A Martedì Martedì Carota Carota Candela Candela Sala da musica Sala da musica Impulso Impulso Agriturismo Trascurare Insistere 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 Passeggeri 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 Vero? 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 Negozio di cosmetici Prugna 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 Giovedi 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 Caserma Caserma Pompieri Caserma Pompieri Vero? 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 Giovedi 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 Sette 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 Vero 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 Vero? Vero? Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Prugna Prugna Giovedi Giovedi Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Però Gesso Gesso Sette Sette Guarda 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 Soggezione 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 Padella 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 Nazione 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 Orologio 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 Volo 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 Motivo Invitare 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 Basso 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 Mercato Mercato Guarda Soggezione Padella Padella Nazione Nazione Orologio Orologio Volo Volo Motivo Motivo Invitare Invitare Basso Basso Mercato Mercato Poltrona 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 Quinto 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 TV e film? Reliquia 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 Strumenti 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 Asciugamano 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 Diecimila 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 Fiori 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 Dente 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 Contemporaneo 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 quinto quinto tv e film tv e film reliquia reliquia strumenti strumenti asciugamano asciugamano 10.000 fiori fiori dente dente contemporaneo vino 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 cometa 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 oca nessuno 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 quartiere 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 dito cartoneria? cartoneria? eleganza qualche volta qualche volta qualche volta mutandine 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 vino vino cometa cometa oca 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 dito cartoleria? cartoleria? eleganza eleganza qualche volta qualche volta qualche volta mutandine mutandine blu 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 tenero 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 lico lico largo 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 unificare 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 RIFIUTARE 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 BIRTÚ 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 PARI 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 FINZIONE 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 BLU BLU ADDORMENTATO ADDORMENTATO TENERO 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 ANTICO ANTICO LARGO LARGO UNIFICARE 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 RIFIUTARE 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 VIRTÚ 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 PARI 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 FINZIONE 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 PRIMESTRE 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 Emozione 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 Letto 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 Campione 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 Triangolo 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 Polvere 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 Unione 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 Popolare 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 Azienda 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 Povero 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 letto campione triangolo triangolo polvere unione popolare azienda azienda povero povero sposare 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 melone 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 D Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Suono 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 Irritato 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 Crimine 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 Sicuro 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 Talento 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 Sposare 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 Melone Melone Morto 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 Di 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Hewna Ciimes irritato crimine crimine sicuro sicuro talento estate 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 nativo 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 teoria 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 c図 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 Tavola Nipote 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 Splendere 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 Pane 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 Cannello Cammello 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 Occhiata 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 Estate Estate Nativo Nativo Teoria Teoria Raccogliere Raccogliere Tavola Tavola Nipote Nipote Splendere Splendere Pane Pane Cannello Cammello Occhiata Occhiata Applaudire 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 Sopravvivere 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 Rumore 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 Giacca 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 Zia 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 Palestra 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 Già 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 Girasole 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 impiegato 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 applaudire applaudire sopravvivere rumore giacca zia palestra palestra giac giac sacrificio sacrificio girasole girasole impiegato impiegato frigorifero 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 ripetere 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 masticare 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 cicala Cicala Pubblicazione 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 Ragazzo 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 Rinascita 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 Pescatore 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 Cercare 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 Dire una bugia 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 Ripetere Masticare Masticare Cicala Cicala Pubblicazione Pubblicazione Ragazzo Ragazzo Rinascita Rinascita Pescatore Pescatore Cercare Cercare Dire una bugia Dire una bugia Foresta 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 Pomodoro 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 complesso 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 minuto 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 custo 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 appartamento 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 regalo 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 ciotola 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 disonore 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 sedano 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 pomodoro pomodoro complesso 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 minuto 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 culto culto calcino minuto Ciotola Ciotola Disonore Disonore Sedano Sedano Periodo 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 Responsabilità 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 Verde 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 Controversia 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 Violoncello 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Spazzatura Spezzatura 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 Cavalleria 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 Batteria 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 Periodo Periodo Responsabilità Responsabilità Verde Verde Controversia Violoncello Forza d'animo Posteggio dei taxi Spezzatura Spezzatura Cavalleria Batteria Batteria Infermiera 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 Modello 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 Cameriere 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 Grassetto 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 Lavoro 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 Agonia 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 Elefante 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 Strada Benessere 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 Fratello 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 Infermiera Infermiera Modello Modello Chiameriere Chiameriere Grassetto Grassetto Lavoro Lavoro Agonia Agonia Elefante Elefante Strada Strada Benessere Benessere Fratello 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 Presidente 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 Venerdì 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 Aperto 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 Giocare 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 pubblico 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 digitale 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 antenato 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 balena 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 quantità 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 presidente presidente venerdì ingegnere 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 aperto aperto giocare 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 pubblico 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 digitale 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 antenato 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 balena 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 quantità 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 Rosso, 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 grado, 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 grado. Soldato, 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 cucina, cucina, cucina. Padre, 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 padre. Padre, divertito. Divertito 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 Serra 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 Primo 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 Catturare Artista Artista Rosso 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 Grado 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 Soldato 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 Cucina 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 Serra. Serra. Primo. Primo. Catturare. Catturare. Servizio. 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 Saggio. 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 Stivali. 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 Guadagno. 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 Simbolo. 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 Farmacia. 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 Lunedì. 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 Comico. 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 Ricordare. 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 Famoso. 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 Servizio. Servizio. Saggio. Saggio. Stivali. Stivali. Guadagno. Guadagno. Simbolo. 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 Farmacia. Farmacia. Lunedì. Lunedì. Comico. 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 Ricordare. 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 Famoso. Famoso. Ataccio. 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 Cigno. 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 Sfida. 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 Chiesa. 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 Flauto. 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 Cellula. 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 Insetti. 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 Ripido. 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 Fulmine. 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 Valle. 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 Attacco. Attacco. Cigno. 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 Sfida. Sfida. Chiesa. Chiesa. Flauto. Flauto. Cignano. Cagnolo. Cagnolo. Insetti Ripido Ripido Fulmine Fulmine Valle Valle Limite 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 Fissare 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 Chiave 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 cravatta storico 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 lavagna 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 palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla tecnologia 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 granchio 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 arcobaleno arcobaleno limite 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 fissare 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 chiave chiave cravatta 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 tecnici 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 granchio granchio arcobaleno arcobaleno nuvoloso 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 Bistecca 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 Istinto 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 Dettaglio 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 Mela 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 Amicizia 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 Triunfo Gigante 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 fa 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 traffico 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 nuvoloso nuvoloso bistecca bistecca istinto istinto dettaglio dettaglio mela mela amicizia amicizia triunfo triunfo gigante gigante fa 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 traffico traffico sveglio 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 aprile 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 a agon IM Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Affitto Stampare Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sveglio Sveglio Aprile Aprile Giugno Giugno Seminterrato Seminterrato Aderire Aderire Aeroporto Aeroporto Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Affitto Affitto Stampare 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 Sollevamento pesi Sollevamento pesi Medio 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 Tetto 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 Muscolo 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 Indossare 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 pescheria lotta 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 passato passato museo museo messa a fuoco messa a fuoco rivista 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 medio medio tetto tetto muscolo muscolo indossare indossare pescheria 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 lotta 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 passata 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 rivista rivista difficile gettare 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 pilota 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 negozio negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi rispetto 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 lontano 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 combattimento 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 nmukha nmukha mukha mukha allegro allegro difficile difficile gettare gettare ciclismo ciclismo pilota pilota negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi rispetto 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 lontano lontano combattimento combattimento nmukha nmukha strega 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 saltare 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 sveglia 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 faro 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 cannuccia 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 pettine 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 guardati intorno guardati intorno guardati intorno Guardati intorno. Specchio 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 Scogliattolo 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 Potrebbe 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 Strega Strega Saltare Saltare Sveglia Sveglia Faro Faro Cannuccia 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 Pettine Pettine Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Specchio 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 Scogliattolo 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 Potrebbe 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 Libreria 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 definizione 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 pan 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 adorazione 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 notare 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 fegato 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 inquinnamento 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 Politica Delfino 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 Simpatia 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 Libreria Libreria Definizione Definizione Pan Pan Adorazione Adorazione Notare Notare Fegato Fegato Inquinnamento Inquinnamento Politica Politica Delfino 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 Simpatia Simpatia Terribile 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 Spesso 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 Bacchette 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 Disgusto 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 Freddo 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 Sirena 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 Vita Recuperare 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 Parecchi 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 Maniglia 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 Terribile Terribile Spesso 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 Disgusto Freddo Freddo Sirena Sirena Vita Vita Recuperare Recuperare Parecchi Parecchi Maniglia Maniglia Ambiente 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 Familiare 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 Promettere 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 Onda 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 Primiti Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera pentola guanti credere chiamata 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 corallo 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 ambiente ambiente familiare promettere promettere onda onda pentola astaporte bandiera pentola pentola guanti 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 credere credere chiamata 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 corallo corallo cieco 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 capelli presunzione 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 piscina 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 ciscina casalinga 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 centro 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 cavallo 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 stomaco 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 ginocchio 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 bloccare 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 cieco cieco capelli capelli presunzione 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 piscina piscina casalinga casalinga centro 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 cavallo cavallo stomaco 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 ginocchio ginocchio bloccare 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 collina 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 voce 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 soffio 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 Barbaro Opinione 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 Unico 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 Sguardo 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 Ufficiale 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 Cessare Cessare Ufficiale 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 Voce Soffio Barbaro Opinione Unico Sguardo Ufficiale Cessare Cessare Gamba Gamba Modalità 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 Piedi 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 pegare Perdire Perdere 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 Pulito. Individuare. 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 Spiegazione. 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 Indipendenza. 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 Personaggio. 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 Dipingere. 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 Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Modalità. Modalità Piedi Piedi Perdere Perdere Pulito Pulito Individuare Spiegazione Indipendenza Personaggio Personaggio Dipingere Dipingere Spazzolino da denti Spazzolino da denti Riserva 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 Colori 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 Sorpresa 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 Famiglia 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 Lavoratore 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 Facile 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 Trasmettere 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 Rango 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 Giraffa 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 Annunciatore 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 Riserva Riserva Colori Colori Sorpresa Sorpresa Famiglia Lavoratore Lavoratore Facile Trasmettere Rango Rango Giraffa Giraffa Annunciatore Annunciatore I negozi I negozi I negozi I negozi I negozi Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Sillabare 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 Un paio di scarpe un paio di scarpe corso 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 presto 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 ananas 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 sistema rallegrare supermercato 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 i negozi i negozi un paio di pantaloni un paio di pantaloni sillabare sillabare un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe corso corso presto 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 ananas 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 sistema sistema rallegrare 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 supermercato supermercato teatro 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 terzo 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 sutarpe disprezzo as con disprezzo sicanow un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata processi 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 funzione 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 gambero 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 gufo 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 contadino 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 preoccupato teatro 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 terzo terzo disprezzo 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 un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata processi trialu processi pun은 men worked avvenire minimació un barattolo rodo agua anra, memoria Contadino Preoccupato Marciapiede Marciapiede Svelare Svelare Mago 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 Invidia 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 Partire Partire Esercizio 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 Labbro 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 Ritorno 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 Marciapiede Marciapiede Svelare Svelare Mago Mago Invidia Invidia Leggere Leggere Partire Partire Esercizio Iscruttivo Iscruttivo Labbro Labbro Ritorno Ritorno Orizzonte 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 Finale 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 Pulire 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 Piede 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 Rumoroso Rumoroso Gusto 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 Rospu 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 Negozio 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 finale tradizionale tradizionale pulire pulire piede rumoroso gusto rospo rospo coda negozio di scarpe negozio di scarpe strisciare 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 medico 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 soleggiato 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 soggetto dormire? dormire? giustizia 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 ambizione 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 avanti ellisse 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 scopo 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 strisciare medico medico soleggiato soleggiato soggetto soggetto dormire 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 giustizia giustizia ambizione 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 scopo vittoria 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 pilutone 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 calcio calcio guardia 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 veicolo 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 paradiso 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 magia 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 Brutto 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 Grato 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 Vittoria Vittoria Terra Terra Plutone Plutone Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Guardia Guardia Veicolo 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 Paradiso Paradiso Magia Magia Brutto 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 Grato Grato Asciutto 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 Spada Riparazione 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 Corsa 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 Furia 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 Concorso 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 Macellaio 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 Lampione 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 Asciutto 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 Spada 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 Riparazione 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 Corsa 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 Furia Furia Scara Impateriale сум flambino Canva Lampione Macellaio Import tipo Scala Florento Centauri Lampione Sbaglio Sbaglio Gola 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 Pasto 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 Romanziere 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 Perdonare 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 Favola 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 Braccio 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 Aritmetica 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 Romanziere Romanziere Perdonare Perdonare Fatto Fatto Aquila Aquila Favola Favola Secondo Braccio Braccio Aritmetica Aritmetica